Il signor Piero Roba, che ci racconterà come nasce questa esperienza dal 1982 della Farimpex ed arriva nel 2012 con un grandissimo successo. Io in Piemonte con degli amici, dei cari amici, anzi un mio cognato, detti inizio ad un'attività di surgelazione della frutta che non c'era, un'attività che non esisteva. Ma gli utilizzi sinteticamente si possono riassumere in questo. Noi la frutta surgelata che importiamo da tutta l'Europa viene praticamente immessa nel canale distributivo attraverso o una canalizzazione diretta, cioè verso l'industria che utilizza tel quel la frutta così com'è per fare le marmellate, per fare lo yogurt, per fare dei derivati importanti per pasticceria e gelateria. Però noi da qualche anno confezioniamo la frutta surgelata, cioè la presentiamo al cliente in imballaggi che vanno dai 500 grammi fino ad arrivare ai 2,5 kg, in confezioni diverse. Dove vanno questi prodotti? Andranno ai distributori che seguono la pasticceria e la gelateria. Quella di Luca Roba è la seconda generazione della Farimpex. Il mio arrivo ha fatto trasformare l'azienda da agente a commerciante, quindi abbiamo iniziato a comprare la roba, a rivenderla direttamente ai clienti con il nostro nome, con il nostro marchio, per affermare sempre di più il nostro nome. Nel 2008 l'azienda ha costruito un magazzino di stoccaggio con la propria linea di confezionamento, la propria struttura commerciale per portarsi alla crescita. Quindi oggi possiamo dare ai clienti frutta del nostro marchio, confezionate in tutte le confezioni che possono richiedere e con la nostra autonomia. L'azienda ha deciso di affiancare al settore industriale anche il settore della gelateria e della pasticceria. Quindi stiamo ricercando con i nostri agenti di vendita molti grossisti che vanno a vendere il prodotto finito, il nostro prodotto alle gelaterie, e che quindi pubblicizzano nelle varie zone d'Italia e non solo, perché prossimamente andremo anche in Austria e in Germania, il nostro prodotto. Fresco non si ha 12 mesi all'anno e purtroppo il gelato lo devono fare 12 mesi all'anno, quindi sempre di più si sta passando sul surgelato e soprattutto nei frutti di bosco, perché non siamo produttori di frutti di bosco. Mancava la new entry, che è Andrea Roba, diciamo il più giovane dell'azienda. Ma quali sono le novità prossime future della Farimpex? Cerchiamo di proporre come sempre una nuova aria di giovinezza, di innovazione, di dinamicità per quello che riusciamo, cercando e partendo soprattutto dando una nuova veste grafica, partendo appunto dal sito, una nuova immagine di brand, promuovendo il brand Farimpex soprattutto sul mercato italiano, e cerchiamo anche di proporlo nel mercato europeo. Speriamo appunto di riuscirci. Questi sono, diciamo, gli obiettivi da quando ho incominciato questa nuova avventura. Facebook e Twitter saranno uno dei nostri partner ufficiali dai quali noi ci rivolgeremo. www.farimpex.it. Dopodiché potete contattarci, che siamo sempre a vostra disposizione per risolvere e chiarire ogni dubbio e ogni chiarimento che ci debba essere. E si è concluso anche questo nostro percorso interamente dedicato a questa edizione 2012 del SIGEP. La pasticceria, la gelateria, la panificazione artigianale sono state completamente appagate da tutte quelle che sono le novità per quest'anno. Ne avremo ancora delle belle da scoprire, perché il settore più bello che caratterizza la nostra penisola non finisce qui, ma ci rimanda alla prossima edizione 2013, e con noi vi diciamo sempre di vivere un mondo al cubo.